Musica Stanno per cominciare i quarti di finale di Europa League Tra Rudy Kroll ed FC Wello La buona per Rosolino Rosolino col destro Fabio Lora Rudy con Vitale Dentro per Tokito Il top di prima La vanna legge Ma ce ne vanno Vitale col destro Che parabola di Vitale Ancora Rosolino D'altra parte per Iodice Si muove Dominguez Iodice prova Palla fuori A quanto pare Non è gol A due Poi Merenda Trova da dare via anche lui Disfondamento Su Metalli Ma ne vanno raso terra Esposito svirgola Ma efficace Il calcio da Vai in avanti Senza fallo di mano Rosolino Quindi Iodice Ancora Iodice col sinistro Corner Dentro Sellini Esposito Iodice La palla che arrivava a Sellini Poi Iodice Fa la deviata Lancia da terra E poi Piscopo Quindi Rosolino scambia con Iodice Ancora Rosolino Destro in porta Destro in porta E poi Giova qui si addormenta Sellini trova il pallone Poi lo ritrova Lancia Con tutta calma Va diretto in porta Vallone Giscia Vitale qui Ruba Brian Dominguez Se addormenta Vitale Fabiolone lancia Assurdo Da un rilancio Pazzesco Di Fabiolone lancia Si addormenta Vallone Segna Nevano Dal nulla Tutto solo Attenzione Occhio al suo sinistro Va diretto in porta Iodice Fabiolone Due volte Anche sulla manna Lancia lungo Dalle parti di Nevano Occhio che Attacca anche questo Nevano che prova A sgusciare Ancora Nevano Ingressi in aria Nevano Nevano Mamma che parata Giavallone Che si mola Occhio rapidamente Finisce 2 a 1 La Rudy E in semifinale Di Europa League Dopo una partita Al Cardio Palma